sei dietro o alza la parte? ecco, corta, di più, ecco, metti bene giù, uno, due, corta, uno, due, meglio, lunga, bella, ecco, uno, due, guarda, fa salire in su, uno, due, questa corta in su, ai, bella, tanto l'altezza dell'impatto, vede chi bene, no, ottimo, ancora, traiettoria, no, uno, due, uno, due, ecco, ecco, metti bene, ecco, colpita alta questa, ancora, anche, ecco, ah, ecco, ecco, Sì! Un perno Vai! Pulito, come stamattina Pulito Bravo Bravo Pulito Vai!